Se arriviamo a 100.000 mi piace, mi faccio i capelli biondi come me Biondi come me Attanto non ci arriviamo Sono uno youtuber che mantiene le promesse Lo farò, diventerò biondo come Messi Però dopo Natale Fammeli biondi come Messi Ho veramente paura di scoprire che cosa ci sarà dopo questo Non mi sono ancora visto io, lo faccio insieme a voi Il pollo ma la polla, il passerò la passerà, ma tutti quanti amano Mike Shosha Tutti quanti amano Mike Shosha Grazie a tutti Grazie a tutti